Sono Ivan Vergara e siamo qua a Campobasso, nel Circolo Sannitico, a presentare una mostra che ha avuto l'inaugurazione ieri, continua oggi, insieme ad altre iniziative. Insieme a Lorena abbiamo montato questa serie di opere, sono nove in totale, che rappresentano la geografia del Cile e dei diversi paesaggi di natura, con gli esseri immaginari e reali che sono rappresentativi da questa geografia. E in più c'è l'aggiunta dell'artista che come rivelazione ha sentito di dipingere queste opere, che sono anche un richiamo alla riconnessione con la natura. Agradecer a Divina Natura Cíclica y al Círculo Sanítico y a sus responsables por la posibilidad de exponer aquí. Ringrazio a questo progetto Divina Natura Ciclica che ha fatto possibile anche la gestione di questa mostra e al comune che ha prestato lo spazio del Circolo Sannitico per riuscire a mostrare quello che è il mio arte, la mia arte. Y hoy día especialmente, que es el Día de la Tierra, estamos muy felices de haber venido desde Chile a testimoniar a través de estas imágenes el amor por las personas, por todos los seres vivos, por la naturaleza y por los territorios. Sono molto grata di stare in questa giornata, che è la giornata della Madre Terra, che per un ringraziamento agli esseri vivi, siano umani, siano piante, siano animali e a tutti i territori. Reencontrarnos en el vínculo de las personas con toda la creación y con todo lo sagrado, en este territorio y en todos los territorios del mundo. Questa mostra è un invito a una riconnessione, a un collegamento tra l'umano e tutti gli esseri esistenti sulla Terra. Especialmente en este contexto de cambio climático y donde tenemos que volver a lo que alguna vez fuimos. Soprattutto in questo tempo in cui siamo in presenza dei cambiamenti climatici, in cui anche c'è un invito che è di riprendere quello che è la nostra essenza. Muchas gracias y les invitamos a seguirnos en esta gira acá en Campobasso, en Moyano y luego en Barcelona. Tante grazie, vi invitiamo a continuare a seguire le attività sia a Campobasso, a Moyano, a Barcellona.